L'intero quarto piano ristrutturato con nuovi 6 posti letto, un'area di oltre 640 metri quadrati che si sviluppa in un triplo corpo di fabbrica. Inaugurata a Chioggia la nuova oncologia al quarto piano del blocco nord dell'ospedale. È un reparto importante, un reparto sappiamo delicato, dove i cittadini devono avere tutto il massimo comfort, ma la massima sicurezza, la massima tutela, perché sappiamo che sono percorsi anche molto invasivi. Ad accogliere i pazienti oncologici c'è un'apposita segreteria che si apre su un'ampia sala di attesa. Il Day Hospital è organizzato in una sala con vista a laguna di 65 metri quadrati, in cui trovano spazio le 10 poltrone per le terapie. Un reparto molto delicato con una frequenza di circa 50 persone al giorno di media, quindi una frequenza importante. È un servizio diurno, quello che noi offriamo, quindi dedicato alla somministrazione delle terapie farmacologiche, di chemioterapia e alle visite oncologiche di appunto follow-up delle varie appunto patologie neoplastiche che le persone hanno. Quindi bene per poter aver ottenuto un risultato di un miglior servizio a Chioggia. L'opera si inserisce in un piano progettuale più ampio di restauro grazie a un importante investimento regionale di oltre 27 milioni di euro, di cui 19 milioni già investiti e 8 milioni in via di investimento. Questa è la testimonianza come noi continuiamo a investire, sanità di eccellenza, sanità che non si ferma in Veneto, con continui investimenti sia per quanto riguarda la parte strutturale come oggi, sia per quanto riguarda la parte poi tecnologica, non lasciando indietro nessuno, neanche gli ospedali più piccoli come questo ospedale di Chioggia, che comunque riserva per un bacino molto importante, e quindi la necessità di continuare a investire, essere a fianco per dare servizi ai cittadini.